Mi è appena arrivato un pacco dalle profumerie Mallardo. Adesso apriamolo insieme per scoprire cosa c'è dentro. Vediamo un po'. Sapete che io ci tengo tantissimo all'estetica, alla bellezza. Devo dire che provo sempre un sacco di cose nuove. Però hanno davvero un e-commerce fortissimo con un sacco di assortimento. Mi hanno mandato di tutto. Sabato sarò ospite da loro al centro commerciale Jumbo di Trentola Ducenta a Caserta. Sarò lì dalle 18, quindi ragazze vi aspetto tutte per parlare un po' di beauty, di cosmetica e provare un po' di prodottini insieme.